Pagemaster Le sorelle Marshall Infrangono le regole Seguono i loro cuori Non hai bisogno di tanti corteggiatori Te ne serve uno solo Se è quello giusto E realizzano i loro sogni Corri incontro alla libertà Io non potrei mai amare nessuno Più di quanto amo le mie sorelle Nei cinema Innocenza Immaginazione Ossessione Creature del cielo La vera storia di un crimine Che ha sconvolto una nazione Creature del cielo Al cinema Allora 200 Vedo Vedo anch'io Vedo Full di sette Fermando vai Full das Toast di Renato Fatti post Chi da carte? Chi da carte? Don't want no short dick man Don't want no short dick man Don't want no short dick man La Paramount Pictures vi invita ad un viaggio nel futuro dell'avventura Allarme rosso Tutti alle postazioni di battaglia Capitano Piccari in plancia Un viaggio ai limiti del tempo e dello spazio Una generazione di eroi vi trasporterà oltre l'ultima frontiera Più veloce Ti riusciremo insieme Attivare Warp 1 Sì Generazione Chi c'è qualcuno che non dice la verità? Guarda che i tempi stringono lì a Milano Così sono i fascicoli della Franklin E se a Milano piove qui a New York ci arriva l'alluvione Ci siamo capiti? Stiamo soli Te l'ho già detto sta tranquillo Anche Ambrosoli farà quello che deve fare Chiudere un occhio tutti e due O forse pensavate di aver dato l'incarico a Minus Amens Vi dica lei Le ripeto che l'istituto in quanto tale non può aiutarla Ma l'istituto è fatto dalle persone, dagli uomini, non dai muri C'è qualcosa in questo lavoro C'è qualcosa che io non so e che mette la vita di Giorgio in pericolo Ambrosoli è entrato nella Fasco Ha fatto cambiare tutto il consiglio d'amministrazione Il suo marito sta facendo qualcosa che nessuno ha mai usato a fare prima in Italia Io alle volte mi chiedo cosa spinge le persone a farsi del male con le proprie mani Perché fai fatica a dormire? Perché ho paura E di cosa hai paura? Perché tu muori Tu devi stare tranquillo, sai E di cosa hai paura Adoro questi momenti di calma prima della tempesta Leone, il nuovo capolavoro di Luc Besson Lo straordinario regista di Nikita Chi è senza peccato scagli la prima pietra Ciao, sono Isabella Ferrari Cronaca di un amore violato È stato per me il film più faticoso Che però mi ha fatto toccare emozioni profonde Interpretare Lorena è stato un po' come Interpretare i sentimenti e le paure di noi donne Di fronte all'incapacità di amare di molti uomini Beh, vi aspetto al cinema, ne parlerete Ci sono scambi di rapporti tra i due staff elettorali Tu mi hai mentito Hai mentito prima tu Ti tagliano la gola in questa campagna Perciò non fare lo stupido Eh? Siamo partiti Non lo so Per l'amor di Dio non fraternizzare col nemico Che c'è? Ci vediamo a mezzanotte? No! Non ho tempo per i giochetti Ogni giorno che non posso premere le mie labbra contro le tue Mi sembra di morire Michael Keaton Gina Davis Ciao Giulia Sono Kevin Cos'è? Hai grugnito? Per te vedi a sbrigare Sbrigatevi Per te vedi a mezzanotte Ma che faccio? Tu lo so Page Master Ti condurrà nel fantastico mondo Delle più belle storie mai narrate Sono diventato un cartone Macaulay Colkey Christopher Lloyd Page Master Preta Portè Il nuovo film di Robert Altman Sul mondo della moda Ma che faccio? No Il nuovo film di Robert Altman Assазывa Il nuovo film di Robert Altman